Sino le gioie dell'intrattenimento, leggero, lasciate che metta in moto le vostre menti. È dal giorno che sono nato, che dell'impedimento sono innamorato, scusate, che dell'insegnamento sono innamorato. Io la vedo dura, sorella. Io la vedo dura per chiunque. Eccolo là, il maledetto topo! Stavolta lo stendiamo, sono caduto, fulminato. Io ritendevo il tappo. Suonate di nuovo le balalalle cose, le balaliche, le balalocche, le... Lanciamoci nelle danze! Coraggio, mia cara! Coraggio, venite! Non dovrebbe mancare molto. Travis! Ho raggiunto l'obiettivo! Controlla le coordinate! In fretta, per favore! Grazie! Sbrizzati! Una serata di poco magnifica! Voglio fare le mie congratulazioni a El Bellano, una produttrice giovane, ma di grande talento! Ah! Un capo! Questa volta sei mio, totastro! Questa stanna è nella sua gamba! Io me ne vado! coordinate corrette o no, è ora di usare il trapano! Credo di aver avuto un mancamento, così imparo a divertirmi troppo, eh! Lo adoro, quel pancino nudo! Buon Natale a tutti voi! Buon Natale a tutti!